Benvenuti al Giro del Mondo in 80 giorni, a cura di Radio Nostra, ogni martedì sera in diretta streaming dalle ore 21. Allacciatevi le cinture. Si parte. Buon ascolto. Bentornati a tutti, eccoci qui sulla navicella della mongolfiera di Radio Nostra per il Giro del Mondo in 80 giorni. Ciao Rossella! Ciao Gianluigi, benvenute a tutte le persone che sono in ascolto e anche a quelle che ascolteranno più tardi. Domani, dopodomani, fra 3 giorni, fra 4 giorni, 5 giorni. Oggi trasmissione piena, la navicella non so se reggerà, forse staremo sempre sullo stesso per posto. Favore, perché non sta a chiamare disgrazie. Siamo pieni, siamo proprio al completo. Quindi, finita la sigla, direi di partire anche col nostro primo ospite, che adesso abbasso la sigla, così, ecco qua, il nostro primo ospite che Rossella, facciamo un cambiamento, adesso lo mettiamo per prima. Facciamo un piccolo cambiamento, ecco, poveri, loro sono proprio gli ultimi. Loro sono proprio gli ultimi. E sì. Loro la stanno interpretando bene questa. Esatto. Abbiamo Sami con un breve messaggio da Gaza, perché insomma c'è veramente uno scombussolamento generale che sta sconvolgendo tantissimi paesi e sicuramente ne sentiremo anche noi le conseguenze, quantomeno nelle bollette, perché per il momento pare che l'unico problema siano le vacanze interrotte, ma purtroppo ci sono già tantissimi morti e tantissima distruzione, però nessuno parla più di Gaza. Invece Gaza riesce a soffrire anche per la guerra in atto, anche se in teoria non sarebbe coinvolta. Sì, allora Sami ci ha mandato il suo messaggio settimanale per noi e ascoltiamoci. Ah, scusa, sì. Ricordiamo che ce n'è anche un altro che ci ha mandato i giorni scorsi sul Ramadan, che mi è sembrato veramente molto bello, che è una pillola. Sì. La pillola la trovate prima di questo video qua sul canale YouTube, anzi mi fai in mente di ricordare dovete segnalarvi, iscrivervi, iscrivetevi sul canale di Radio Nostra di YouTube, cliccate, che così a ogni programma nuovo che inseriamo vi viene l'avviso che abbiamo inserito o stiamo facendo la diretta oppure abbiamo inserito qualche video, qualche altra cosa. Quindi iscrivetevi. Non conta niente naturalmente, basta solo cliccare. No, e ci date una mano anche noi, perché più persone iscritte abbiamo, più possiamo fare più cose. Allora, vediamo un po' di ascoltarci, sentiamo il messaggio di Sami. La guerra nel Golfo Persico ora tra Israele, l'Iran, anche l'America, tutto quanto, stanno bombardando sia gli americani che gli italiani, gli iraniani. Qui però noi palestinesi sempre paghiamo prezzo, anche se dove sarà in qualunque parte del mondo dove ci sia guerra, i palestinesi pagano prezzo. Per questo dopo Israele ha chiuso tutti i valichi che portano praticamente a Gaza e da quando è iniziata la guerra non sta entrando niente di tutti i valichi, anche il valico di Rafah è stato chiuso dove praticamente partivano i malati per essere curati. Una situazione qui drammatica, qui a Gaza manca tutto, soprattutto con questa chiusura non sta entrando niente. Un altro problema ci abbiamo, soprattutto qui mancano le medicine
non sta entrando da mese, non solo da ora, da mese, non entrano i medicinali. Poi ci sono anche tanti ospedali, sono in massimo allerta perché tra una giornata non saranno più il gasolio per far funzionare i generatori, perché l'elettricità, la luce non esiste, a casa è stata tagliata dal 7 ottobre del 2023. Situazione sempre più grave qui a Gaza, e c'è anche il digiuno, questo Ramadan, che praticamente manca anche il cibo, mancano tutto quanto. È una situazione drammatica su tutti i sensi, sia sul livello umanitario, sul livello economico, sul livello sociale, è tutto qui. E questa è la condizione che stiamo vivendo qui nella striscia di Gaza. Ecco, abbiamo sentito Sami Abu Omar che vabbè, non sta cambiando assolutamente nulla. No, no, non c'è proprio uno spiraglio. No. Ogni occasione è buona per chiudere il valico di Rafah, il che vuol dire che non entrano merci e non escono le persone che dovrebbero curarsi, sono malati oncologici, persone che hanno problemi gravissimi o di cuore. E vabbè, insomma, non si sa neanche più come commentare perché veramente. Sì, esatto. Va bene. Aspettiamo i prossimi messaggi di Sami per le prossime settimane, sperando sempre che la cosa migliori, ma a questo punto con questa nuova guerra in più se ne chiude una, se ne apre un'altra, forse non si è mai chiusa e se ne apre un'altra. Vabbè. Allora, Silent Way è il brano adesso di Giuseppe D'Angelo che sarà nostro ospite. Oggi, oltre a tante persone, abbiamo questa musica un po' particolare di Giuseppe D'Angelo, di jazz, diciamo, contemporaneo, ma ha tutto un suo stile. Non è non è di facile di ascolto immediato, però ascoltandolo bene, magari con le cuffie, si trovano un sacco di armonie e di armonici che viaggiano nel tempo. Silent Way.
Eccoci qua nuovamente con il nostro primo ospite, Rossella. Con la nostra mongolfiera rimaniamo qua in zona, siamo a Venezia e chi abbiamo con noi? E prendiamo a bordo l'ex magistrato Antonio Liguori. Lui dice che è in vacanza permanente, ma, ma va benissimo, e l'abbiamo chiamato perché abbiamo già parlato del referendum che ci sarà a brevissimo, il 22-23 marzo, ma siccome è un argomento abbastanza complesso e molto molto importante, preferiamo insomma cercare di approfondire ancora. Quindi benvenuto a bordo, dottor Liguori. Bentrovati allora, bentrovati. Mi dica allora. No, e questo quindi referendum abbiamo capito che è molto importante, insomma, anche per la nostra democrazia, dice qualcuno addirittura. Sì, io credo di sì, ed è un referendum al contempo difficile da capire. La tecnicità del quesito referendario non aiuta. Proviamo ad avvicinarci progressivamente. Vediamo innanzitutto che cosa non c'è. Per l'intanto ricordiamo che per enunciazione degli stessi proponenti la revisione costituzionale non è finalizzata a porre rimedio ai molti mali che affliggono la giustizia, l'accessibilità dei cittadini alla giurisdizione, l'effettività della tutela dei diritti, l'irragionevole durata dei processi civili e penali. La revisione non riguarda le garanzie penali e processuali spettanti alla persona nel processo, non riguarda il controllo sull'attendibilità delle decisioni giudiziarie, non riguarda il dramma del sovraffollamento carcerario e delle tristissime condizioni di detenzione del nostro paese. Nessun intervento sul numero dei magistrati, largamente insufficiente. Nessun intervento sul personale amministrativo, cronicamente carente e in notevole misura precario. Nessun intervento sulle risorse, sulle strutture e sull'organizzazione materiale degli uffici giudiziari che compete al Ministero gestire e che nel corso degli ultimi 35 anni di storia repubblicana l'autorità di governo ha lesinato ad arte. Niente di tutto questo. Il contenuto essenziale della riforma costituzionale della magistratura viene identificato dai suoi sostenitori come separazione delle carriere tra magistrati requirenti, che sono i pubblici ministeri, e magistrati giudicanti, che sono i giudici. Neanche questo è vero. Va detto che la separazione dei percorsi professionali di pubblici ministeri e giudici c'è già. A seguito della riforma Cartabia del 2022, il passaggio di funzioni da giudice a pubblico ministero, da pubblico ministero a giudice, è consentito una sola volta durante la carriera di un magistrato e solo cambiando regione. Attualmente passare da una funzione all'altra è difficilissimo, tanto che negli ultimi 5 anni la percentuale media dei passaggi è stata pari allo 0,3%, 3 magistrati su 1000. Lo scopo della revisione costituzionale è altro e diverso da quello enunciato dai proponenti. L'obiettivo reale della revisione è quello della decostruzione e dell'indebolimento del Consiglio Superiore della Magistratura, organo di rilevanza costituzionale, garante dell'autonomia e dell'indipendenza della magistratura. La revisione costituzionale non muta formalmente il riconoscimento della magistratura come ordine autonomo e indipendente descritta dall'articolo 104 della Costituzione. Non potrebbe, e però occorre essere chiari sul punto. Il principio di autonomia e indipendenza della magistratura può essere reso effettivo solo e solo attraverso le garanzie prestate dal suo organo di governo autonomo, il Consiglio Superiore della Magistratura. Il nucleo essenziale della revisione costituzionale è tutto qui, è quello dell'affievolimento di tali garanzie attraverso lo smantellamento del Consiglio Superiore della Magistratura.
Ecco l'oggetto della revisione costituzionale. La revisione è volta allo smantellamento del CSM pensato dai costituenti, che verrà scisso in due, come una mela: un Consiglio Superiore dei Giudici da una parte, un Consiglio Superiore dei Pubblici Ministeri dall'altra, non comunicanti. Entrambi saranno spogliati della potestà disciplinare, attribuita a un terzo organo di nuova istituzione, l'Alta Corte Disciplinare. Con la revisione costituzionale, quindi, in luogo del Consiglio Superiore della Magistratura, avremo la formazione di 3 distinti organi composti da magistrati non più democraticamente eletti, ma estratti a sorte. Si diventerà consiglieri del CSM per caso. Facciamo un passo indietro, perché altrimenti non riusciamo a comprendere la portata della revisione costituzionale che ci riguarda. Storicamente, dall'unificazione fino al secondo dopoguerra, la magistratura è stata un'articolazione del potere strutturata in modo gerarchico. Gli alti gradi della magistratura erano di nomina governativa e al ministro di giustizia spettava nominare nelle posizioni apicali i magistrati che andasse ritenendo politicamente affidabili. Durante gli anni della dittatura fascista, questo assetto patì una ulteriore torsione autoritaria. La giustizia era utilizzata dal regime come strumento di repressione degli oppositori politici e il risultato era garantito dal perdurante controllo dell'esecutivo sul pubblico ministero e dalla istituzione di un tribunale speciale competente a conoscere dei reati contro la sicurezza dello Stato. La Costituzione repubblicana mutò questo stato di cose, istituì finalmente un pubblico ministero indipendente dal potere esecutivo, affermò la sottoposizione di giudici e pubblici ministeri solo e solo alla legge e alla Costituzione. A garanzia di questi principi di non derogabile riferimento, i costituenti introdussero e disciplinarono l'organismo che noi attualmente conosciamo come Consiglio Superiore della Magistratura, che trova il suo elemento democraticamente qualificante nel carattere elettivo dei suoi componenti e quindi nella sua rappresentatività. E si capisce perché. Al CSM sono attualmente assegnate le funzioni essenziali per la tutela dell'indipendenza e per il corretto funzionamento della magistratura. Al CSM spetta qui e ora valutare la professionalità dei magistrati, decidere dei loro trasferimenti, non solo quelli a domanda, ma anche d'ufficio per ragioni di incompatibilità ambientale o con l'esercizio di particolari funzioni in deroga al principio costituzionale di inamovibilità. Al CSM spetta la nomina dei dirigenti degli uffici giudiziari, cosa delicatissima. Al Consiglio Superiore della Magistratura spetta elaborare studi ed esprimere pareri qualificati sulle proposte di legge riguardanti diritto penale, diritto civile, in ogni modo l'amministrazione della giustizia. Al CSM spetta tutelare giudici e pubblici ministeri da attacchi loro mossi a causa di provvedimenti non graditi e al CSM spetta esercitare la funzione disciplinare nei confronti dei magistrati. Si capisce quindi perché attualmente la nostra Costituzione preveda che il CSM sia presieduto dal Presidente della Repubblica in funzione di garanzia, partecipato di diritto dal Presidente della Corte di Cassazione e dal Procuratore Generale presso la Corte di Cassazione, e perché sia composto per due terzi da magistrati eletti democraticamente dai loro colleghi in rappresentanza di tutti i magistrati e per un terzo da membri laici, professori di università in materie giuridiche e avvocati, aventi una certa anzianità di ruolo, eletti dal Parlamento in seduta comune,
a scrutinio segreto e con voto a maggioranza qualificata dei 3/5 dell'Assemblea. Questo è lo stato attuale delle cose. L'equilibrio descritto tra componente togata e componente laica fu ragionevolmente pensato dai costituenti in funzione di garanzia dell'autogoverno della magistratura. Si doveva sottrarre il governo autonomo della magistratura al potere della maggioranza parlamentare e dell'esecutivo e comunque a interferenze politiche indebite, mentre la partecipazione di una componente laica culturalmente qualificata e di nomina parlamentare fu ragionevolmente pensata al fine di scongiurare il rischio di segno opposto, di autorappresentazione corporativa da parte dei magistrati. Una scelta saggia, equilibrata, ragionevole, quella compiuta nel 1947. Adesso vediamo le cose in dettaglio. Come e perché la revisione costituzionale in atto manomette le garanzie prestate dal Consiglio Superiore della Magistratura all'indipendenza e all'autonomia della magistratura. Scusi un attimo, dottor. Allora, intanto ricordiamo molto velocemente, l'abbiamo studiato tutti già alle scuole medie, che un sistema democratico si basa sulla separazione dei poteri. Quindi i 3 poteri dello Stato devono essere indipendenti l'uno dall'altro, altrimenti si finisce nei regimi, no? Dove la magistratura è dipendente dal potere esecutivo, per esempio, e quindi dal governo, e quindi dalla maggioranza del momento. E quindi questo, insomma, è una cosa importante. Poi vedo che lei continua a mettere l'accento sul fatto che si tratta di una riforma costituzionale, mentre purtroppo quando si parla di questo referendum molto spesso appunto si parla di separazione delle carriere e sembra questo il punto principale, no? Mentre è una revisione costituzionale che riguarda anche più di un articolo, se non ho capito male. Certamente, nel suo complesso comunque come la dimensione, l'oggetto del desiderio è quello al quale ho fatto cenno. L'oggetto del desiderio dei revisori è quella, come dire, di manomettere le garanzie prestate dal CSM all'indipendenza e all'autonomia della magistratura. In questo modo è chiaro che si squilibra la relazione tra poteri dello Stato. Questo è nel suo il significato essenziale. L'obiettivo reale della revisione è quella della decostruzione dell'indebolimento della CSM e si arriva a questo risultato stando alla revisione costituzionale in atto, innanzitutto spaccando il Consiglio Superiore della Magistratura in 2. Allora dicevamo, vediamo le cose in dettaglio, come e perché la revisione costituzionale in atto altera le garanzie prestate dal Consiglio Superiore della Magistratura all'indipendenza e all'autonomia della magistratura. Primo, con il pretesto di separare le carriere, la revisione costituzionale spacca il CSM in 2. Sono istituiti un CSM per i giudici e un CSM per i pubblici ministeri ed è già evidente che 2 CSM saranno più deboli di uno solo. L'organo di autogoverno è indebolito da questa frammentazione e dalla spoliazione di competenze essenziali quali la funzione disciplinare. Secondo, il sorteggio. Il sorteggio è davvero il vulnus più grave, la lesione più significante. I componenti dei CSM, dei 2 CSM dimezzati, saranno estratti a sorte. Si tratta di una modalità abnorme, non solo perché affida al caso la selezione dei magistrati investiti di una funzione di delicata rilevanza costituzionale, privando il governo autonomo della magistratura dell'apporto della riflessione collettiva che emerge dal pluralismo degli orientamenti associativi dei magistrati, ma soprattutto perché trasforma la componente togata dei 2 CSM dimezzati in una casuale adunata di singoli,
privi di legittimazione derivante da qualsivoglia mandato elettorale o da altra forma di incarico fiduciario. Ad indebolire ulteriormente la funzione di autogoverno sono le modalità di sorteggio previste. La revisione in atto realizza artatamente questo squilibrio. Per la componente laica, un terzo, è previsto un sorteggio mediato o temperato. Si estrae a sorte, cioè, da una ristretta platea di avvocati e professori designata dal Parlamento. Diversamente, per la componente togata, i 2/3, è introdotto un sorteggio secco, senza temperamenti. Per i 2 CSM dimezzati si estrarrà a sorte dalla rispettiva platea dei 7.000 giudici e dei 2.000 pubblici ministeri. Si diventerà consiglieri del CSM per caso. E non è difficile prevedere che il temperamento del sorteggio per la componente di designazione politica renderà questa compagine ben più attrezzata, preparata e politicamente orientata e coesa rispetto a quella dei magistrati scelti a caso, che, sebbene in maggioranza numerica, entrando a fare parte dei 2 CSM dimezzati senza preparazione tecnica adeguata all'esercizio di quelle specifiche funzioni e senza legittimazione derivante in capo a loro dall'essere eletti, saranno delle monadi tecnicamente e politicamente sopraffatte e comunque facilmente condizionabili dai rappresentanti di nomina politica. Questa è l'essenza della revisione. Il sorteggio ovviamente esprime la massima sfiducia nei confronti della magistratura, revoca il diritto costituzionale di elettorato attivo e passivo dei magistrati in sede di autogoverno, mortifica ciascun magistrato, chiude gli spazi alla riflessione che in sede di autogoverno deriva dal confronto tra i diversi formanti associativi, pretende di sopprimere, insieme alla elettività e alla rappresentatività dei suoi componenti, il pluralismo culturale naturalmente presente nella magistratura, senza impedire in alcun modo degenerazioni connesse al correntismo inteso come lobby. La revisione costituzionale renderà, anzi, per una sorta di eterogenesi dei fini, opaca, incontrollabile e priva di responsabilità la mediazione in sede di autogoverno, innanzitutto nel procedimento di nomina dei dirigenti degli uffici giudiziari. Ecco il punto, allora. L'indipendenza della magistratura dalla politica, pure affermata a parole dalla Costituzione, ex articolo 104, risulta essere vanificata dal differente peso che il dispositivo di sorteggio secco assegna alla componente dei magistrati rispetto a quello che il sorteggio temperato assegna alla componente di designazione politica, probabile espressione della maggioranza di governo. Terzo, fatto a pezzi il CSM, la revisione istituisce un'alta corte disciplinare. Questo terzo organo sarà composto da 15 giudici, 6 laici, professori di materie giuridiche e avvocati con almeno 20 anni di esercizio, 3 dei quali nominati dal Presidente della Repubblica e 3 estratti a sorte da un ristretto catalogo formato dal Parlamento. E poi 6 magistrati giudicanti e 3 magistrati requirenti, estratti a sorte tra gli appartenenti alle rispettive categorie con almeno 20 anni di esercizio delle funzioni giudiziarie che svolgano effettivamente o abbiano effettivamente svolto funzioni di legittimità in Cassazione. Quindi, in sede di alta corte disciplinare, il sorteggio per i membri togati è selezionato su base gerarchica, consegnando l'immagine di una magistratura costituita gerarchicamente, come durante il fascismo,
in luogo di un potere diffuso qual è quello disegnato dalla Costituzione, laddove, ricordiamo, l'articolo 107 della Costituzione prevede che i magistrati si distinguano solo e solo per diversità di funzione. Per i membri laici, ancora una volta, il sorteggio incide in misura assai minore rispetto ai togati. Si tratta ancora una volta di un sorteggio temperato, altro e diverso dal sorteggio secco concernente i magistrati. Attenzione, sia nel caso dei 2 CSM dimezzati che nel caso dell'Alta Corte Disciplinare, l'elenco dei laici è formato dal Parlamento mediante designazione non assistita in Costituzione dalla previsione di maggioranze qualificate. Potrebbe essere formato domani a maggioranza semplice. La scelta potrebbe essere perciò, anche in tal caso, rimessa alla maggioranza di governo con quanto ne deriva in termini di deficit di garanzia per il pluralismo politico e per le stesse opposizioni parlamentari. Altro aspetto rilevante: l'impugnazione delle sentenze dell'altra Corte disciplinare è ammessa, anche per motivi di merito, solo e solo dinanzi a se stessa, sia pure in diversa composizione. Un appello anomalo dinanzi alla stessa Corte che ha emesso la decisione impugnata. È bizzarro, se non che la natura giurisdizionale del procedimento disciplinare implicherebbe la ricorribilità delle decisioni dell'Alta Corte dinanzi alla Corte di Cassazione per motivi di legittimità. Perché? Perché è configurabile nel nostro ordinamento un diritto al ricorso per Cassazione in ragione del principio inequivoco stabilito dall'articolo 111 della Costituzione. E però la revisione in atto preclude al magistrato incolpato in sede disciplinare il diritto di proporre ricorso per Cassazione per violazioni di legge. Si tratta di una vistosa violazione del principio di uguaglianza. Non chiedetemi perché non è data risposta. Con riferimento all'Alta Corte Disciplinare, i promotori della revisione sostengono essere necessario formare un organo di giustizia distinto dai 2 CSM dimezzati per rendere l'azione disciplinare più severo. Ma chiediamoci, ha dato forse saggio la sezione del Consiglio Superiore della Magistratura che ha fin qui trattato processi disciplinari nei confronti di magistrati di essere poco efficace e poco ferma nel suo esercizio? La risposta è no. L'attuale funzionamento della sezione disciplinare non giustifica alcuna controriforma, potendo vantare, per così dire, un numero di condanne di gran lunga superiore a tutti gli altri ordini professionali e soprattutto un numero di condanne in sede disciplinare non comparabile rispetto alla magistratura di ogni altra parte del mondo. Nel solo periodo gennaio 2023-ottobre 2025, quindi se non vado errato 22 mesi, sono state emesse, il periodo è gennaio 2023-ottobre 2025, sono state emesse 194 sentenze disciplinari, di cui il 41% di condanna e il 12% di non luogo a procedere in esito a dimissioni volontarie del magistrato sottoposto a giudizio disciplinare prima della sentenza. Molti si dimettono vista compromessa la propria posizione di fronte all'organo disciplinare, per un totale del 53% dei casi di esercizio dell'azione disciplinare. Questo è il quadro di riferimento. E ora, come dire, rimane aperta un'altra questione significativa. Che fine fa il pubblico ministero in tutto questo? Qua avrei bisogno di altri 5 minuti se mi sono concessi. I sostenitori della frammentazione del Consiglio Superiore della Magistratura osservano che il rapporto di colleganza tra giudice e pubblico ministero mal si concilia col principio di parità delle parti nel processo penale.
In realtà è un equivoco teorico, è un abbaglio teorico, perché dal rapporto di colleganza non deriva una diversa forza processuale tra accusa e difesa. Il principio di parità delle parti è un principio sacrosanto, sempre perfettibile, ma riguarda il processo penale e trova luogo di sua regolazione e momento di attuazione nel contesto normativo processuale penale, come risulta dal testo e dal contesto dell'articolo 111 della Costituzione. Il principio di parità delle parti non riguarda in alcun modo l'assetto ordinamentale del pubblico ministero e la dimensione delle garanzie prestate dal CSM all'autonomia e all'indipendenza della magistratura nel suo insieme. E tuttavia i fautori della frammentazione del CSM insistono, sostengono che in tal modo pubblici ministeri e avvocati avrebbero finalmente armi pari, potendo questi ultimi difendere meglio i loro assistiti, perché i giudici non sarebbero più condizionati dai pubblici ministeri a causa della comune carriera. C'è da chiedere: davvero i giudici sono condizionati dalla comune appartenenza allo stesso ordine giudiziario dei pubblici ministeri, o, come suol dirsi, dalla colleganza? La risposta ancora una volta no. Il tasso di assoluzioni, badate, all'esito del processo si aggira tra il 40 e il 50%, come risulta dalle statistiche del Ministero di Giustizia e della Corte di Cassazione. Il Sole 24 Ore, ordinariamente preciso nei numeri, ha riportato il dato del 46% di assoluzioni. Tanto accade nel processo, ma per comprendere il dato occorre tenere bene presente che all'esito della fase di indagine che precede il processo, il pubblico ministero chiede e ottiene dal giudice una percentuale di archiviazioni molto elevata, che generalmente si attesta tra il 60 e il 70% delle notizie di reato, ciò significando che una larga maggioranza dei procedimenti neppure arriva a giudizio. D'altra parte, se il preteso condizionamento del giudice dipendesse dall'esistenza di un unico Consiglio Superiore della Magistratura, occorrerebbe per coerenza, e anzi a maggior ragione, separare le carriere tra giudici di primo grado, giudici di appello e giudici di Cassazione, per evitare che nel circuito di controllo sulla decisione giudiziaria, e cioè nei diversi gradi di giudizio, l'uno risentisse della colleganza con l'altro. Altra questione: si discute molto sul rischio della sottoposizione del pubblico ministero all'esecutivo, che è uno dei non dichiarati e tuttavia reali obiettivi della revisione costituzionale. L'attuale governo nega che questa sia la sua intenzione. Sta di fatto che in tutti gli stati in cui la separazione è prevista, il pubblico ministero dipende dall'esecutivo. La storia e il dato comparato mostrano l'esistenza di un nesso tra separazione delle carriere e attrazione nell'orbita dell'esecutivo. Un pubblico ministero separato dal giudice risente più facilmente dell'influenza del ministro di giustizia, ed è facile prevedere che un pubblico ministero orientato nell'esercizio dell'azione penale da maggioranze politiche perseguirebbe prevalentemente reati insuscettibili di dare fastidio al governo e al suo blocco sociale di potere. Non orienterebbe l'indagine nei confronti dei politici fedeli all'esecutivo, mentre la orienterebbe contro le opposizioni politiche e sociali, e comunque verso reati che l'autorità di governo ritenesse prioritario perseguire. Sarebbe un autentico disastro. Quel che è più grave è che una separazione delle carriere più netta di quella attuale, mediante sdoppiamento del CSM, indurrebbe nel pubblico ministero lo smarrimento della cultura della giurisdizione e fatalmente la perdita di sensibilità nella ricerca dell'indispensabile equilibrio tra efficienza dell'azione investigativa e rispetto delle garanzie penali e processuali. Voglio dire che un pubblico ministero separato dalla giurisdizione, dalla cultura delle garanzie e dalla cultura della prova,
tramuterebbe se stesso in una sorta di avvocato di polizia. Il suo sapere fare, il suo linguaggio non somiglierebbe più a quello di un giudice. Il pubblico ministero perderebbe culturalmente e professionalmente il senso del limite. Questo primo rischio è quello di più probabile verificazione. La magistratura requirente, distinta da quella giudicante, potrebbe allontanarsi progressivamente dalla sua dimensione di garante dell'interesse generale all'osservanza della legge per trasformarsi in una istituzione volta ad assecondare esclusivamente istanze di repressione, ovvero orientato unicamente da un vincolo di risultato, la condanna dell'imputato, con esiti nefasti nell'interpretazione del ruolo, nell'apprezzamento delle valutazioni di professionalità del pubblico ministero, ovvero in sede di necessaria concorsualità per l'assegnazione di incarichi direttivi all'interno delle procure. Secondo rischio, la magistratura requirente da componente minoritaria, qual è attualmente, in un CSM come quello di oggi, diverrebbe titolare di un proprio autonomo organo di rilievo costituzionale, il CSM dei pubblici ministeri, composto per 2/3 di pubblici ministeri, chiamato a governare un piccolo corpo di 2000 magistrati organizzato gerarchicamente e con la disponibilità della polizia giudiziaria. La revisione in atto condurrà non solo all'isolamento del pubblico ministero, ma consegnerà al Paese il potere dello Stato più forte che si sia mai avuto in alcun ordinamento costituzionale d'epoca contemporanea. E il pubblico ministero sarà probabilmente portato a riflettere la sua accresciuta forza ordinamentale all'interno del processo, realizzandosi in tal modo una vera e propria eterogenesi dei fini. Terzo rischio, con un pubblico ministero così robustito, il Parlamento italiano si potrebbe presto trovare nella condizione di dover seguire la strada, che certo richiederebbe una nuova legge di revisione costituzionale, bilanciando l'accresciuto potere della magistratura requirente attraverso il formale assoggettamento al potere esecutivo. E allora io, nel concludere, chiedo ai critici: è questo un manifesto liberale? E questo chiedo agli amici avvocati del Libero Folo, una revisione costituzionale di segno garantista? Stiano attenti gli amici avvocati del Libero Foro, perché se si fanno leggi liberticide, come quelle promulgate in materia penale dal 2023 ad oggi, costituenti espressione di un progetto politico-culturale complessivo, tutto volto ad abbandonare i principi del nostro sistema costituzionale per abbracciarne altri appartenuti alla storia meno recente di questa destra, un diritto penale cioè di segno autorista, allora si ha bisogno di un pubblico ministero amico e di una giurisdizione burocratizzata e normalizzata, vale a dire di una magistratura non più in grado di esercitare la funzione contromaggioritaria che le è costituzionalmente propria, che è quello di tutela dei diritti fondamentali e di controllo di legalità ispirato al principio di eguaglianza, ma una funzione concorrente all'amministrazione del cosiddetto interesse nazionale, così come interpretato dal continuum maggioranza parlamentare, autorità di governo, forze dell'ordine, come del resto preteso da Giorgia Meloni il 9 gennaio ultimo scorso, nel corso della conferenza stampa di inizio anno. Ricordate? Apro virgolette, dice: se vogliamo garantire sicurezza, occorre lavorare tutti nella stessa direzione. Governo, forze di polizia, magistratura, fondamentale in questo disegno. Questo è il progetto. È chiarissimo, sì. E io dico nel concludere una cosa che come ex magistrato non mi procurerà facile consenso tra i miei colleghi. Io so che il pubblico ministero di domani
se dovessimo perdere il referendum, sarà molto più potente e arrogante di quello di oggi, e che l'unica possibilità di controllo dei pubblici ministeri separati dal contesto istituzionale e culturale della giurisdizione sarà quello della necessaria sintonia politica con l'autorità di governo, se non la diretta sottoposizione all'esecutivo. Per concludere, davvero per concludere, al di là della tecnicalità del quesito, io credo che quel che viene ad urto in questo momento siano due concezioni costituzionalmente incompatibili. L'una bene sintetizzata dalle parole della Presidente del Consiglio del 9 gennaio scorso. Ripeto, se vogliamo garantire sicurezza occorre lavorare tutti nella stessa direzione, governo, forze di polizia e magistratura, là dove alla ininterrotta produzione di leggi liberticide danno diligente esecuzione un pubblico ministero amico e un giudice funzionario normalizzato e burocratizzato. L'altra, bene descritta nella Costituzione repubblicana, secondo cui a costituire limiti ai poteri e ai prepoteri pubblici e privati sono i principi costituzionali, e cioè i limiti e i vincoli rappresentati dai diritti fondamentali, che sono i nostri diritti di libertà e i nostri diritti sociali, certamente suscettibili di bilanciamento con altri interessi di pari rango costituzionale, ma nel loro nucleo essenziale non sacrificabili da maggioranze di governo contingenti. Quei diritti fondamentali suscettibili di essere riconosciuti e garantiti solo e solo da un giudice indipendente, e quando occorre da un giudice capace di tenere la schiena dritta e di assolvere a una funzione contromaggioritaria se necessario. Grazie. Grazie a lei, abbiamo sforato parecchio. Allora, in buona sintesi, questo è un referendum di conferma di modifica della Costituzione, quindi è un referendum che non ha un quorum, vince chi va a votare. È così. E chi voterà no si oppone a questa riforma, che per certi aspetti è veramente inquietante, nel senso che è abbastanza chiaro, e l'hanno detto diversi esponenti del governo, una dipendenza della magistratura dal potere politico, dalla maggioranza, e chi voterà sì invece è favorevole a questo, stavo per dire stravolgimento, ma non va bene, a questa modifica però molto pesante, insomma, di numerosi articoli della Costituzione, e andando incontro non sappiamo bene a cosa, perché poi ho capito che alcune cose comunque verranno riempite di contenuti più avanti, per cui non è neanche tutto chiarissimo. Certamente il discorso del sorteggio è molto allarmante, è come se noi andassimo a sorteggiare anche i parlamentari a questo punto, è vero? Così si risparmierebbe un po' di soldi per fare le elezioni. Va bene, dottor Liguori, quindi andiamo a votare tutti il più possibile, perché non c'è un quorum, quindi se vanno a votare 15 persone e 8 votano in un senso, vincono quelle 8. Ecco. Quindi è particolarmente importante la partecipazione al voto. Sì, è un momento cruciale per la nostra convivenza. Grazie mille. Grazie mille. Buon lavoro, grazie dell'ospitalità e grazie della tolleranza soprattutto. Lo diciamo ai nostri ascoltatori. Un forte abbraccio e buon lavoro. Grazie. A presto. Bene, grazie Antonio Liguori. Come avete visto, chi seguiva il video, c'era la locandina che giovedì 5 marzo alle 18 ci sarà un incontro a Caorle in piazza Vescovado. Ci sarà Marco Travaglio, direttore del Fatto Quotidiano, che sarà in collegamento, Maria Cristina Paoletti, presidente della provincia dell'Ampi, Francesco Spaccasassi, già magistrato presso il Tribunale di Padova,
introduce Roberto Buoso dell'Associazione Compagno al Mondo Venezia Metropolitana, modererà Rita Zanutel, segretaria dello CGIL della Lega di Livenza. Questo giovedì 5 marzo ore 18. Adesso, dopo questa tirata sul referendum, un attimino un brano musicale, poi passiamo ai prossimi ospiti. Rise to Heaven, composto da Giuseppe D'Angelo, come potete vedere dal video, i musicisti che hanno creato quest'opera. Adesso passiamo con la nostra navicella, restiamo in zona, abbiamo la nostra Monica Giori. Ciao Monica. Ciao Gianluigi. Ciao. Benvenuta a bordo. Grazie. Allora, abbiamo chiamato Monica. Perché ti abbiamo chiamato, Monica? Perché? Allora, domenica saremo al Teatro di Cassavio con uno spettacolo dedicato alle donne del titolo. Parlo sì, io? Sì, no, dicevo prima di domenica ci siamo anche sabato.
Sì, certo, però visto che tu trasmetti da Cavallino, tu Sì, puoi ma no, ci sì. ascoltano dappertutto, quindi Allora, sabato saremo all'Auditorio Lippiello di Mestre con questo spettacolo dal titolo Quelle come noi, uno spettacolo tutto al femminile, a parte i maschietti che suonano, ma con le canzoni e poesie. I testi sono tutti della scrittrice, poetessa, giornalista Antonella Barina e musicati da me. E questo spettacolo praticamente in queste canzoni raccontiamo le donne, ma le donne non la banalità della donna, delle coraggiose, delle donne guerriere, che per carità va benissimo. Noi parliamo anche della forza delle donne, no? La forza, gli amori, la natura, la salvaguardia del mondo, che è quello che vorremmo, no? A cui le donne sono portate. Ieri, tra l'altro, c'è stata la conferenza stampa al comune, ho partecipato, ho parlato un po' dello spettacolo e ci sarà anche Gianluigi che suona il violoncello qui presente. E non lo so, fammi le domande. no, basta, era così, annunciamo. Qui domenica siamo qui al Sala Teatro a Cavallino Tre Ok. Porti, e diamo anche la data del 29 marzo, no, che torniamo nuovamente, io mi butto dentro, torniamo nuovamente a Mestre, al Teatro Kolb, a ripresentare questo lavoro che hai creato. Esatto, Quelle come noi. Sarà un recital bello, diverso forse da quello che da quello che normalmente si sente dedicato alle donne, dove si parla sempre comunque della violenza, degli abusi, dei femminicidi. Non so, noi vogliamo toccare anche qualcosa di diverso, no? Sì, Toccare anche momenti dove le donne vincono a volte, no? Non sono sempre vittime, a volte sono anche... No? Sono tante donne, ci sono musiciste, ci sono artiste, ci sono attrici e poco se ne parla, mentre si dà sempre più spazio. Anche ieri alla conferenza stampa del comune si dà spazio un po' alle donne ammalate di tumore, alle donne... alla drammaticità delle donne, mentre... Esatto. Invece bisognerebbe far risaltare di più anche l'aspetto della forza, donne, uomini, in questo Sì. senso, no? Non vederle solo come vittime, no? Esatto, vederle anche come persone, tra virgolette, che non hanno nulla da invidiare agli uomini, che sono, no, che fanno cose anche nella quotidianità, nella banalità della vita quotidiana, no? Non solo bisogna fare le grandi cose, no? Per essere la quotidianità. Esatto, allora diciamo anche chi ci sarà con noi, lo dico io che ce l'ho scritte qua, che così non sbagliamo. Allora, Monica Giori ci sarà al canto, Alba Barnabei alla lettura delle poesie di Antonella Barina, ci sarà Giovanni Favaretto alla chitarra e al canto, ci sarà Verdiana Bacchini al surdo alle percussioni, e poi ci sono io, Gianluigi Bergamo, al violoncello, che faccio strimpello qualcosina anch'io. Va bene. Non buttarti giù. No, anche perché dalla mongolfiera buttarsi giù, insomma, non è che sia il massimo. Va bene, Monica, grazie. Noi ci vediamo sabato e venite, insomma, diciamo a Mestre. Dove siamo a Mestre? All'Auditorio Lippiello. Via Ciardi, e se conoscete mia sorella, dove abita mia sorella, è proprio lì attaccato. Ah, va bene. Vicino alla casa di Stefania. Ecco, ok. Mi trovo. Va bene, Gianluigi. Va bene, grazie mille. Buona continuazione, grazie a voi. Ciao, grazie. Ciao. Allora, dopo questo siparietto fatto con Monica, andiamo velocemente a Roma con la nostra super mongolfiera Sprint. E chi è che ritorna con noi sulla nostra navicella? Ritorna con noi. Ah, scusa. Sì, no, va bene, vai. Margherita Maiani di Plastic Free.
Benvenuta, Ciao, bentornata, anzi a bentornata. voi. grazie. Dopo poco, tra l'altro, quando è che ci siamo visti l'altra volta? Un Circa mesetto fa, quattro cos'era? puntate fa, credo. Ecco. Ah, ok, La non la Ma, un mese, 14ª puntata. ok, un mesetto fa, quindi. Bene. Esatto. ma ti abbiamo chiamata per un veloce aggiornamento su un'iniziativa che ci piace molto e che Sì, vorremmo anche copiare, vorremmo che il sì, nostro copiasse. E magari, perché guarda, c'è quindi, già, io mi sono documentata un po' con il nostro referente di Jesolo, cioè è un referente provinciale di Venezia, quindi si occupa anche di Jesolo, e lui mi diceva che per esempio Bibbione, che non è un comune tra l'altro plastic free, ha lanciato già questo progetto dei litorali liberi dal fumo, un progetto sperimentale nel 2011. Sì, Pensa un sì, po', 15 anni fa. l'abbiamo avuto anche come ospite un 3-4 anni fa. ovviamente, non Ecco, si era ecco. Non sfuggita c'è questa cosa. No, immagino. Vabbè, quindi diciamo che la storia di Jesolo è cominciata, diciamo questo percorso di Jesolo è cominciato nel 2022, quando questo nostro referente si è spostato, lui era prima nella zona del Bellunese, poi è andato a Treviso, insomma poi è venuto a Venezia ed è entrato in contatto con l'allora candidato sindaco Christopher De Zotti, il quale ha con lui immediatamente aperto un dialogo sulla sostenibilità e gli ha detto: proponimi cose, facciamo cose insieme, facciamo immediatamente, guarda, se divento sindaco, se mi eleggono, facciamo immediatamente un protocollo d'intesa. E così è stato. Quindi Però già non abbiamo detto su che cosa. No, non abbiamo detto no, questo è il Ah, protocollo d'intesa sul... con Plastic Free, col cioè plastic free, comune ok. di Jesolo con Plastic Free, ok? Ok. Ed è un primo passo che i comuni compiono per andare verso la sostenibilità, quindi per compiere delle azioni concrete, per impegnarsi in modo fattivo sulla differenziata, insomma su tantissime Ma azioni che poi portano avete alla anche sostenibilità. un protocollo sulle tartarughe, no? Sul ritrovamento delle tartarughe con Sì, Jesolo. noi abbiamo, sì, è una delle nostre, diciamo, dei nostri rami, delle nostre aree d'azione, che è quella di soccorrere e raccogliere le tartarughe. Sì, questo lo facciamo più che altro con un centro che sosteniamo in Salento. E, detto questo, c'è stato un passaggio intermedio l'anno scorso con un divieto di fumo, però solo sulla battigia, no? C'è stata questa ordinanza per il divieto di fumo sulla battigia. Quest'anno il sindaco ha trattato direttamente con i 20, mi sembra che siano gestori degli altrettanti stabilimenti balneari di tutta la spiaggia di Jesolo, che è lunghissima, io non lo sapevo, ma sono 14 chilometri, e ha esteso il divieto di fumo a tutte le spiagge, a tutta la spiaggia, inserendo delle smoking area, quindi delle zone come ci sono anche negli aeroporti, insomma delle zone franche dove si può fumare e attrezzate con portacenere, eccetera, ogni 300 metri. Però sulla spiaggia non si può più fumare a nessuna profondità di spiaggia. E questo devo dire che è una grandissima Sì, conquista. sì, grande, sì. Veramente grande, perché i mozziconi, che sono uno dei nostri obiettivi, no? Insieme appunto abbiamo le tartarughe, abbiamo i palloncini, ne abbiamo parlato anche l'altra L'ultima volta, volta, no? Abbiamo sì. detto, non molgolfiere ma palloncini. Ah, Il mozzicone è un altro nostro obiettivo sensibile, perché è uno dei rifiuti più inquinanti che ci sono, soprattutto perché è piccolo, ma innanzitutto i numeri fanno paura. Cioè nel mondo si stima, è ovvio che sono delle stime, però diciamo che abbastanza veritiere, nel mondo si stima che ogni anno vengano dispersi 4.500 miliardi di mozziconi di sigarette. Solo in Italia 14 miliardi l'anno. E il mozzicone di sigaretta, che sembra innocuo e che purtroppo è un rifiuto che diciamo gode di un gesto ormai consolidato da sempre, no? Quello del lancio del mozzicone ovunque ci si trovi. Oddio, sì, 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 sì. consolidato. Sarebbe anche È cambiare le un'abitudine, abitudini è dopo. un'abitudine.
è un'abitudine. Infatti c'è stata una campagna qualche anno fa che si chiamava Cambia Gesto, proprio perché è un gesto, no? Che è nel vissuto di tutti. Adesso però, insomma, esistono i portacenere portatili che vengono distribuiti anche in tante iniziative, un po' come le borracce, noi Anche li abbiamo gratuitamente ho visto in qualche gratuitamente, città. certo, perché insomma la cosa su cui magari qualcuno non si interroga è che però il mozzicone di sigaretta è solo rivestito da un fogliettino di carta, ma il filtro è fatto di diacetato di cellulosa, quindi plastica. E quando viene disperso rilascia micro e nanoplastiche. Non solo, contiene oltre 7.000 sostanze chimiche nocive, di cui 70 certificate come cancerogene. Quindi numeri così grandi, no? di mozziconi che vengono dispersi e che poi prendono, come tutti i rifiuti dispersi, la via dell'acqua, significa che si avvelenano falde acquifere, si avvelenano fossi, fiumi e poi alla fine i mari, dove anche i pesci purtroppo a volte li mangiano. E noi mangiamo i pesci. È sempre lì, la solita catena alimentare, no? Lì, sì. Quindi Poi bisogna aggiungere... Ah, scusa. No, va bene, no, volevo sapere se sai se ci sono delle sanzioni oppure come primo anno c'è solo una munizione, allora, non lo so. io questa cosa non la so, però di solito a un'ordinanza corrispondono delle sanzioni amministrative. Poi so anche che l'ordinanza non è proprio lo strumento ideale, ci vorrebbe un regolamento comunale. Esatto, perché l'ordinanza è sempre un po' impugnabile, diciamo, no? Però ci possono essere delle sanzioni, senz'altro. Sappiamo che purtroppo la gente ci sente solo quando la tocchi sul portafogli, no? Quindi sarebbe ideale che qualcuno rimanesse un po' scioccato e che passasse parola anche agli altri per un comportamento migliore, più sostenibile. No, io volevo solo dire che oltre a non avere i mozziconi dispersi, che è veramente una roba orribile, poi dà un senso di sporcizia, non so, di trasandato, non so. E magari intanto le persone che non fumano e non hanno piacere di sentirsi le zaffate di fumo saranno più contente. E poi anche chi fuma magari fuma un po' meno per la pigrizia di andare in area, magari ne fuma qualcuno in meno. E in paesi che noi consideriamo sottosviluppati, in certi paesi è vietatissimo fumare per strada, ci sono delle gabbie e la gente va dentro lì, tutti quanti lì con queste sigarette, sembrano un po' strano, un po' così. Ma l'aeroporti? Non esiste, ecco, quindi... Sì, infatti. Vabbè, poi come negli Stati Uniti, no? Un po' alla volta sono stati ghettizzati, sì. Ci sono città come New York dove ormai non si fuma praticamente più perché è diventato Esatto. gli hanno reso la vita impossibile. Impossibile. Infatti. Queste gabbie qui le ho viste a Nairobi, quindi... Pensa un po'. Ma pensa, vedi? Esatto. Sì, dove hanno altri problemi, perché lì nell'Islam, insomma, abbiamo delle discariche a cielo aperto. Esatto, però in città, sì. E arrivando, ci sono tantissimi cartelli, se hai sacchetti di plastica nel bagaglio, lasciarli in certi bidoni dedicati, perché poi altrimenti se ti controllano e trovano il sacchetto di plastica è una multa salata. Vedi. Quindi, sì. Sì, infatti. Vabbè, speriamo che questo sia appunto, anche perché adesso se voi vi dico questa cosa che magari vi può interessare, è il credo secondo anno che c'è questa iniziativa da parte di Plastic Free con questo weekend che è il primo weekend di maggio, il sabato 3 mi pare, domenica 4 siano, con questa iniziativa che si chiama Mare da Mare, grazie alla quale i 10 comuni che si affacciano sull'Adriatico da Bibbione a Porto Tolle organizzano delle pulizie ambientali che riguardano tratti di costa anche non diciamo dove ci sono spiagge non attrezzate, quindi quel weekend lì sarà un weekend di grande attività
iniziativa e attivismo civico, perché ci sarà una raccolta massiva su tutta la costa per questa iniziativa che insomma si sta consolidando ormai. Bene, Bene. leggo che il prossimo 14 marzo al Teatro Olimpico di Roma c'è la premiazione, no? Premiazione Questi comuni. comuni di cui ci sarà anche Jesolo. Io direi, Rossella, che potremmo anche chiamare il sindaco di Jesolo per sentire Sì, Sì, se ci sono lui, sanzioni o no. e esatto, vedere anche se riesce a ispirare anche qualche suo collega qua. O qualche sua esatto, collega qua in sì. zona che più Lui volte... oppure mi diceva il nostro referente, l'assessora all'ambiente che si chiama Martina Borin, che dice che è molto, anche lei molto attiva a Jesolo, quindi potreste sentire o lui o lei. Grazie per l'indicazione. Certo, va Bene, bene, grazie, grazie mille grazie a per voi. questa iniziativa e quando leggiamo che avete altre iniziative non ti chiamiamo, insomma, senza problemi. Certo, con molto piacere. Bene, Grazie, grazie Grazie, buon grazie mille. Rossella, lavoro. grazie Gianluigi. Ciao. Buona serata, ciao. Persegui sul filo dell'onda, Radio Nostra che accende la sonda, polpa dolce che sembra un bacio, nocciolo duro diritto in faccia. C'è Davide che incastra le frasi, fa domande che pungono quasi. Roberto rilancia, sorride, scava sotto le frasi tranquille. E alla regia c'è Gianluigi che sorveglia i respiri e i litigi. Un pulsante silenzio sospeso, un sorriso ed è fuoco acceso. Persegui, metti a nudo la politica, dolce come la polpa, critica, duro come il suo nocciolo. Persegui, che ti prende per la giacca, ti fa ridere e poi spiazza qui su Radio Nostra. Eccoci, entrano i grandi discorsi, tra promesse e numeri corsi, ma nel piatto restano i fatti e le frasi che scappano a tratti. Come mai che non molla la presa? Chi ci guadagna? Domanda sospesa. Ogni ospite sente il calore di una pesca matura al sapore. Persegui, mette a nudo la politica, dolce come la polpa, critica, duro come il suo nocciolo. Persegui, se ti siedi alla sua tavola non c'è scusa che si salva qui su Radio Nostra. Eccoci. Tra una risata e un imbarazzo scivola via ogni velo di ghiaccio. E se una frase rimane strozzata, Persegui torna, la serve tagliata. Persegui, mette a nudo la politica, dolce come la polpa, critica, duro come il suo nocciolo. Persegui, una fetta di verità che ti resta in gola e sa di Radio Nostra. Eccoci qua. Eccoci qua, e qui con noi ci sono gli autori, i conduttori di Persegui, nuovo programma che andrà in onda sul canale YouTube di Radio Nostra. Eccoli qua, Davide e Roberto, ciao a tutti voi. Aspetta, il microfono spento, iniziamo anche bene. Eccoci qua, adesso ce li avete accesi. Allora, Roberto è quello un po' meno un po' più meno giovane, e invece Davide è quello un po' più giovane, che ho messo il disegno. Vi è piaciuto il disegno? Sì, molto bello il disegno. Intelligenza artificiale. Esatto. È sempre un piacere comunque tornare qua sulla Mongolfiera a trovarvi, Gian e Rossella, insomma. Bene, allora raccontateci un attimino questo nuovo programma che ci sarà, che andrà in onda Vai Davide.
Che andrà in onda la settimana prossima, l'11 alle ore 18, mercoledì prossimo alle ore 18:30. E abbiamo deciso di lanciare un programma, appunto, un podcast, una diretta dal nome Perseghi, per raccontare in modo un po' non convenzionale la politica locale e speriamo anche un giorno nazionale, e facendo delle domande dirette agli ospiti, andando al nocciolo delle questioni e ogni tanto con qualche notizia succosa, insomma, un po' come ricordando la pesca, no? Senza dimenticare le battute, però. Senza le battute. No, senza dimenticare le battute. Le battute di pesca, tanto per restare in tema. Esatto. Cominciamo bene, ragazzi. Qua. Io lo sapevo che dovevo preoccuparmi. Il livello è alto. Il livello è molto alto, 1,70 m. Esatto. Però io aggiungerei, Davide, che oltre ai politici, la politica locale e si spera regionale e nazionale, ci confronteremo anche probabilmente con varie associazioni che sono impegnate su vari settori, tipo può essere tipo le dipendenze, l'ambiente, gli ambientalisti e molte altre in sostanza, e soprattutto ai vari comitati, tipo il comitato per la sanità pubblica, il comitato per la difesa dei territori. Infatti sarà prossimamente il nostro ospite Marco Favaro del comitato difesa del territorio. Quindi di quelli che dicono sempre no a tutto, ho capito. Esatto. Quelli che dicono sempre no a tutto, però dopo 15 anni ci accorgiamo che hanno ragione loro. Avevano ragione. Sì. Quindi è bene ogni tanto dire un qualche no, e soprattutto prendere la politica per il verso giusto, come diceva Davide. Noi facciamo domande pungenti, Davide. Ma tu sei un politico, Davide? No, politico. Siamo un po' tutti, secondo me, in realtà politici, nel senso che questa parola nel tempo ha preso una connotazione molto più vicina alla politica partitica, no? Quando uno dice politica vengono in mente i partiti. Invece noi vogliamo raccontare e dare questa visione di politica anche all'interno dell'associazionismo, no? Perché si fa politica anche da lì e sarà proprio interessante, insomma, scoprire anche come Marco ha fatto politica in questi anni, qual è la sua visione del territorio, perché sono quelli che dicono sempre no, cosa significa dire no, cosa significa la difesa del territorio, cosa significa un ambiente lagunare, insomma ci sono tanti temi che secondo me meriterebbero di essere approfonditi. Cosa significa dire no? Guarda che ogni tanto dire no significa per dire un sì un domani, perché il no che non è stato detto vuol dire che può essere un'incementificazione, mentre il no detto vuol dire un futuro, uno sviluppo sostenibile. Quindi a volte i no sono interpretati in maniera, secondo me, molto sbagliata, perché i no e soprattutto di questi tempi, ancora per 20 giorni, il no è una Ma allora ci sei anche te nel club, Rossella. E quindi ti aspettiamo a Caorle giovedì, Rossella. Vedremo. Non ho visto il vostro nome, però no, c'era il vostro nome nella Sì, nella locandina, sì. L'abbiamo non l'ho vista, l'ho solo prima, sentita un attimo, ok. Noi siamo un trio che viaggia assieme, ogni tanto spunta uno, però gli altri sono dietro che dicono stai attento come ti muovi. Va bene, Roberto è quello che deve stare più attento di tutti. Sì, esatto, penso anch'io. Io sono sotto osservazione. Starò lì a osservarvi tutti quanti Io sto e a dare il colpo finale. Ascolta, allora il mercoledì pomeriggio alle 18, quando c'è il massimo degli ascolti su YouTube, alle ore 18, e speriamo di avere buoni ascolti. Un mercoledì sì e un mercoledì no per il momento, no? Cosa dite?
Esatto, sì, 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 sì. Una puntata ogni 15 giorni anche sì. per non annoiare il pubblico, Sì, ecco. sì, anche per Per tenerli renderli un po' un sulle po' spine. esatto, le aspettative per il futuro. Aspettative alte. Esatto. E Anche perché quindi la prima puntata viene a trovarsi un consigliere regionale. Insomma, io lascerei questo velo sì, non di, come diciamo chi, dire, Mistero. esatto. Ecco. Sì, sì. Allora, abbiamo i consiglieri, abbiamo politici regionali anche a livello locale, però abbiamo anche quelli nazionali poi, no? Abbiamo già i Esatto, contatti, ci saranno delle belle sorprese. molto belle, esatto. sì. Sì, esatto, perché Esatto. E magari, Ma avranno proprio belle. magari dalle pesche, magari dalle Confermo, pesche belle. possiamo passare anche ai meloni. Non lo so, sarà dura, un Sarà passaggio difficile, Non duro. facciaci, ragazzi, dai, non facciamoci del Vedi male. Gianluigi, io quest'estate ho provato a seminarli, a farli Saranno crescere. esatto, delle pesche geneticamente modificate. Esatto. Va bene. Ecco Però perché per i non veneti, ecco, precisiamo che perseghi vuol dire pesche. Sì, Ecco, esatto. vuol dire. C'è tutto un ragionamento, lo so che sembra strano, ma c'è tutto un ragionamento dietro la scelta di questo nome. Ma E lo lasciamo dire o a Davide o a Gianluigi. Ma a chi secondo l'ha me è un partorito? ragionamento che verrà fuori puntata dopo puntata, nel Esatto, senso sì. andando a vedere un po' il nostro modo di condurre la trasmissione, il modo che avranno anche proprio i politici o comunque le persone che verranno a incontrarsi di dire la loro in modo un po' non convenzionale, non istituzionale, no? Un po' al di fuori dei canali istituzionali, darà un po' il senso a tutto questo progetto, Sì, ecco, secondo me. lentamente ci saranno i significati, un po' lentamente, come togliamo la buccia della pesca, avete presente che si toglie lentamente e dopo rimane dalla cosa un po' pelosetta, rimane il liscio della pesca. Va bene. Mi pare che abbiamo fatto abbastanza già oggi. Esatto, vabbè, allora con voi ci aspettiamo mercoledì, no, beh, se volete mercoledì prossimo possiamo fare anche un'altra puntatina per rinfrescare. Martedì prossimo, volevo dire, martedì prossimo possiamo fare un'altra puntatina. Va bene. Per me va bene. Vabbè, ok, allora intanto noi ci vediamo giovedì a Caorle alle ore 18, no? Roberto? Alle ore 18 sì, ci saranno con noi Marco Travagli, direttore del Fatto Quotidiano, in collegamento, la Maria Cristina Paoletti, presidente dell'ANPI provinciale, il dottor Francesco Spaccassassi, già magistrato presso il Tribunale di Padova. Diremo le nostre motivazioni perché diremo no a questa riforma. Giovedì alle 18 vi invitiamo un po' tutti a Caorle e sarà molto interessante, anche perché abbiamo bisogno di un sostegno, perché questa riforma tecnicamente non serve a nulla, non serve ai cittadini, perché ai cittadini non cambia nulla, cambia solo per i colletti bianchi oppure per i politici. L'ho detto Esatto, serve al potere, no? Serve al potere, anche perché il pericolo di questa riforma sta nel fatto che se passa questa riforma, la prossima sarà il premierato che va a scombussolare un po' gli equilibri istituzionali, poi sarà l'autonomia differenziata, quella che avevano già provato a fare, che stanno ancora provando a fare. Fatto questo, poi con la legge ordinaria andranno a mettere le mani alla legge elettorale che pensano di togliere le preferenze, noi non mettere le preferenze, fare i listini bloccati e dare un premio in maggioranza fino al 60% di seggi. Capite benissimo che a quel punto poi con la legge ordinaria metteranno i magistrati sotto l'esecutivo e noi saremo diritti su una forma non più democratica ma autocratica. Certo. Quindi è importante esserci giovedì alle 18 a Caorle insieme a me, a Davide, a Gianluigi, a Rossella, sei benvenuta, e a quei nostri ospiti, alla Rita che modererà, la Rita della segreteria della SPI CGIL dell'Ivenza,
E vi aspettiamo. Va bene, dai, ti aspettiamo, anche perché abbiamo scoperto che Davide offrirà la pizza a tutti e quindi Esatto. venite. Davide, ci sono aggiunti 8 persone, quindi... Vi E di aspettiamo, vi dessert? aspettiamo. Perseghi. Adesso viene anche Rossella dopo questa Bene. notizia. Da cavallino a Caorle per la Va pizza. bene. Ci sentiamo Ok. e andiamo col prossimo. Grazie. Ciao, grazie mille. Ciao, Alla grazie. prossima. Ciao. Ciao. Qua tornati nuovamente con la nostra mongolfiera, stiamo volando a Torino e parliamo di musica jazz. Con noi c'è il compositore Giuseppe D'Angelo. Ciao Giuseppe. Ciao a tutti. Ciao, è la prima volta che intervistiamo un compositore vero e proprio. Ultimamente sei uscito col tuo nuovo progetto sulla musica di Wayne Shorter. Raccontaci un attimino questo tuo mondo, da come nasce l'idea di dedicare tutto il lavoro al compositore newyorkese. Sì, io innanzitutto nasco come jazzista, quindi ho esperienza di pianista jazz tassierista, ho lavorato in diverse situazioni, dal jazz rock alla musica pop, all'arrangiamento, poi dal 2010 mi dedico solo più alla composizione e all'insegnamento. Quindi diciamo che l'amore per il jazz è sempre vivo in me, no? Shorter lo ascolto da tantissimi anni. Mi ha sempre molto affascinato la sua musica, soprattutto il suo stile compositivo. Oltre a essere un grande sassofonista, lui è stato un grandissimo compositore, un innovatore da un punto di vista armonico-ritmico. Quindi, dopo aver già fatto altri 2 lavori di musica contemporanea, ho voluto ritornare un po' alle origini, diciamo così, e riaffrontare il tema jazzistico, esplorando la musica di questo grande sassofonista e compositore. Quindi
c'è un miscuglio tra il mio essere jazzista e il mio compositore classico, infatti c'è un trio jazz e un quartetto d'archi. In effetti questa simbiosi, questa fusione tra il trio jazz e il quartetto d'archi, che problemi ci possono essere stati? Ma problemi, sì, sono i problemi soliti degli archi che si dice che non riescano a swingare, no? Quindi, però ho cercato di fare una scrittura dove swingassero il meno possibile, nel senso gli archi non improvvisano, improvvisa solo il trio, e tra l'altro sono musicisti di vaglia, diciamo, nel torinese, anche a livello nazionale e internazionale sono abbastanza conosciuti, quindi sono di esperienza, e il quartetto anche, pur essendo giovani, diciamo, hanno loro un'esperienza in ambito classico e anche ambito classico del Novecento, quindi sono anche abituati a innovazioni ritmiche, non il solito Haydn e Mozart, diciamo, quindi anche dal punto di vista armonico riuscivano a intonarsi alla perfezione. Ascolta, tu facevi questo lavoro Mysterious Traveler mentre dopo ci lasciava Fatalità, no? Il Shorter. Sì, è stato... Leggevo. Scusami, vado? Sì. Allora, sì, è stato un caso, perché io questo lavoro in realtà l'avevo già iniziato parecchi anni fa, poi per motivi organizzativi sono riuscito a registrarlo solo nel 2022-2023, e proprio mentre stavo facendo diciamo così, i suoni, stavo vedendo un po', avevo già registrato tutte le parti, ero in studio col fonico, ci è arrivata la notizia che era mancato, quindi è stato proprio una coincidenza, non è stato, diciamo, un omaggio postumo, non ho voluto fare No, questo. esatto, Però... appunto, c'era questa coincidenza, appunto, che risultava quasi un segno. Sì, No. sì, un segno, sì, però no, diciamo che non ho voluto essere un omaggio, è stata una cosa che ho pensato prima che mancasse. Ascolta, appunto dicevi che questo connubio tra quartetto, tra musica classica e il trio jazz, nella scrittura quanto è risultato, cioè quanta improvvisazione hai dovuto mettere tra gli archi e il trio che improvvisa, ritornando un attimo all'improvvisazione. Sì, come ho detto Quanto prima, quanto conta oggi per te, compositore, inserire queste due realtà? Ma diciamo che per adesso sì, è stato un esperimento, secondo me anche riuscito, almeno dal mio punto di vista, però per adesso pensavo di continuare con la sola composizione, perché comunque l'improvvisazione devi coinvolgere jazzisti che sono abituati anche a avere a che fare con parti scritte, perché comunque i brani sono molto strutturati, l'improvvisazione c'è, ma è molto controllata, non è, diciamo, nel solito jazz moderno dove c'è molta più libertà da un punto di vista improvvisativo. Quindi per adesso io sto ritornando un po' alla composizione, sto facendo molte orchestrazioni e arrangiamenti dove non è previsto improvvisazione, però non si sa mai che in un futuro riprenda questo argomento. Ascolta, tornando, il jazz ancora oggi è una lingua universale? Oggi è una lingua più di prima non lo so, prima non lo so, però è sempre lo danno sempre per morto. Il jazz in realtà secondo me è sempre più che vivo, ci sono jazzisti adesso di fama internazionale incredibili, ci sono, vabbè, da Brad Meldau che c'è già negli anni 90, ma ce ne sono Tigran Hisaram, armeno, bravissimo, ci sono tante nuove leve a livello internazionale che continuano a tenere alto, diciamo, la band jazz, ibridandolo sempre con nuovi stili diversi. Ascolta, tu ormai, appunto, come dicevi prima, da abbastanza tempo che fai composizione. In effetti ho trovato anche quel Rise to Heaven, che anche qui c'è un po' di strumenti classici, no, adattati al jazz. Rise to Heaven è una richiesta che mi ha dato una flautista giapponese, Isako. Sì, adesso mi sfugge il cognome, comunque ci siamo conosciuti via internet. In realtà lei ha sentito dei miei pezzi, mi sono piaciuti e ho scritto questo brano per lei che ha eseguito in un auditorium di Tokyo nel 2020, un po' di anni fa. Sì, diciamo che lo stile, non c'è improvvisazione in questo brano, lo stile sì, è abbastanza, ci sono le armonie jazzistiche, ma nelle mie composizioni in generale c'è sempre un po' di jazz in mezzo.
Sì, in effetti andando a vedere il tuo canale YouTube si trovano delle cose molto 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 interessanti e questo brano lo metteremo alla fine della trasmissione perché dura un 10 minuti e quindi alla fine possiamo ascoltarcelo. Race to Heaven? Com'è? Race to Heaven? Metti Race to Heaven? Sì, lo metto alla fine. Ok. Ascolta, di questo ultimo lavoro, quale brano tuo è preferito, se hai un brano preferito su tutto il tuo lavoro fatto? Ma è scegliere un brano, forse scelgo l'unico brano dove non c'è improvvisazione, dove suona solo il quartetto, è The Free Marias, un brano che Shorter ha inciso negli anni 70 per un album a suo nome, e anche nelle composizioni di Shorter non c'è improvvisazione, le parti sono tutte scritte. Infatti io ho fatto praticamente un'orchestrazione del brano originale ed è quello che diciamo mi rappresenta di più dal punto di vista compositivo, ma poi tutti gli altri brani c'è sempre un po' di me e un po' di Shorter. Bene, ascolta, altri progetti che hai in corso, adesso questo, diciamo che è la casa di distribuzione del disco. La casa di distribuzione è 12 Lune, è una casa abbastanza importante in Italia, dove produce parecchi CD di jazzisti di fama nazionale e internazionale italiani, non solo. E quindi sono onorato che mi abbia scelto per produrre questo mio progetto. Altri miei progetti, ma adesso io collaboro già da un po' di anni con una ensemble da camera di Torino che si chiamano Contrametric Ensemble, ed sono un po' di progetti in ballo, uno dei quali è una riproposizione di canzoni americane, da George Gershwin fino a Sufjan Stevens, fino ai giorni nostri, orchestrate per ensemble e voce. Che sarà proposto ad aprile in un concerto qua a Torino, e poi ho iniziato una collaborazione col SIMC, Società Italiana di Musica Contemporanea, che mi ha commissionato un po' di cose, verranno eseguite a Verona e in Italia. Va bene, Giuseppe, grazie mille per questo incontro così con la musica jazz moderna, possiamo chiamarla moderna oppure come Sì, possiamo è chiamare? Esatto. sì, un Tuo jazz moderno, genere. ibridato come è Ah. giusto che sia. Sì, che al primo momento non è di facile ascolto, ma riascoltandolo si trovano veramente dei momenti sonori molto molto intensi e che ti prendono, insomma. Ringrazio molto. Allora, ascoltatelo, andate sul suo canale YouTube che si chiama Giuseppe D'Angelo, no? Compositore, Compositore, anche sul mio esatto. canale Instagram, e poi trovate su tutte le piattaforme, da Spotify a Apple, tutte le varie piattaforme c'è il mio CD. Esatto, che ci sono musiche interessanti, abbiamo messo anche un po' di brani tra un ospite e l'altro del lavoro di Giuseppe. Niente, grazie mille e buona musica. Grazie a te, grazie per l'intervista. Ciao a tutti. È tardi pure stasera e ritorno da solo sulla strada di casa. Metto folle in discesa, non ho sonno né voglia, c'è che valga la pena, perché mi hai colpito e affondato senza avermi mai neanche sfiorato. Ma diamoci del tu, dai, diamoci del tu. Se ti invitassi una sera, se ti invitassi a cena, ma se ti invitassi a casa, ti inventeresti una scusa, ti inventeresti una scusa. Se ti invitassi a casa, ti inventeresti una scusa, sicuro avresti una scusa. Siamo stati a parlare un minuto, una vita, la gente intorno a ballare, la tua amica che
innamorato senza avermi mai neanche sparato. Ma diamoci del tu. Dai, diamoci del tu. Se ti invitassi una sera, se ti invitassi a cena, ma se ti invitassi a casa, ti inventeresti una scusa, ti inventeresti una scusa. Se ti invitassi a casa, ti inventeresti una scusa, sicuro avresti una scusa. Ma posso dirti una cosa: è bello avere paura. Se ti racconto la mia, inventeresti ancora un'altra scusa. Se ti invitassi a casa, ti inventeresti una scusa, ti inventeresti una scusa. Se ti invitassi a casa, avresti ancora una scusa, avresti ancora paura. Bene, Galileo ha chiuso il basculante, la musica è finita, gli amici se ne vanno. Chiudiamo anche noi. Chiudiamo anche noi, sta chiudendo tutto. Ma però non è stata un'inutile serata. No, caspiterina, abbiamo avuto un po' di ospiti, torniamo un attimino in noi con la scheda, ecco qua, di tutti i nostri ospiti di oggi. Insomma, forse abbiamo battuto il record di ospiti, perché 1, 2, 3, Del numero 4, di 5, ospiti, 6, 7 ospiti sulla mongolfiera. Abbiamo fatto il suo, come si dice, abbiamo fatto la prova di resistenza. E non siamo caduti, Però siamo rimasti sempre qua, cioè non ci siamo neanche mossi. Anzi, vogliamo troppo qua. Va bene. Si muovono già un po' troppo gli altri, per cui... Vabbè. Avete ascoltato Il Giro del Mondo in 80 giorni, a cura di Radio Nostra, in studio Rossella, Gianluigi, una produzione dell'Associazione La Rete. Vi aspettiamo, a martedì prossimo. Bene, vi aspettiamo a martedì prossimo, come dice la nostra sigla, e quindi a martedì prossimo. Grazie a tutti, ciao. Ciao a tutti.